Salut, bonjour. Aujourd'hui, les pronoms compléments d'objets indirects. Qu'est-ce que c'est? C'est la suite de la leçon 72. Nous sommes alla leçon 73. Sono i pronomi complemento di termine, che i francesi chiamano se o i, perché sta per complemento oggetto indiretto. Nella lezione 72, quindi subito prima di questo, c'erano i pronomi complemento oggetto, le pronoms se o de. Perché se o de? Perché era complemento oggetto diretto. Oggi è complemento d'oggetto indiretto, perché se ci pensate i complemento oggetto rispondono alla domanda chi che cosa, complemento d'oggetto indiretto, cioè di termine, rispondono alla domanda a chi, a che cosa, ok? E i pronomi, come lo si sa, sostituiscono un nome che nella frase ha la funzione di complemento di termine. Esempi italiani, per capirci bene subito. Esempio, io parlo a Marco. Io parlo a chi? A Marco è complemento di termine. Spero e credo siamo tutti d'accordo. Io gli parlo. Questo gli sostituisce a Marco ed è un pronome complemento di termine che abbrevierò COI, perché in francese c'est un complément d'objet indirect. Je parle à Marc, c'est la traduction. Je lui parle. Io gli parlo, si tradurrà je lui parle. Questo lui l'abbiamo incontrato tante volte, ma era un pronome tonico, vi ricordate? Io esco con lui, je sors avec lui. Si dice nella stessa maniera, anche qua è un lui, ma grammaticalmente è un pronome complemento di termine. Facciamo attenzione a capire la funzione nella frase delle parole. Anche questi pronomi, come i pronomi complemento oggetto della lezione 72, si collocano prima del verbo, sempre, sia nelle frasi affermative che nelle frasi negative. Je lui parle, io gli parlo, je ne lui parle pas. E come per il complemento oggetto, il pronome è sempre attaccato al verbo, ok? È sempre prima del verbo. E il ne e il pas, fuori, abbracciano. Lui parle, je ne lui parle pas. Tutto questo non vale nelle frasi all'imperativo, ma questo è come in italiano. Parlagli, si attacca dopo, no? Telefonategli, si attacca dopo. Ok, poi lo vediamo. Quali sono? Stessa tabella che quella che abbiamo visto per i pronomi complemento oggetto. Sono praticamente identici. Se avete imparato i pronomi complemento oggetto imparerete questi, perché me o m apostrofo davanti a vocale o h muta, te o t apostrofo, nous, vous per noi e voi, per ci o vi sarebbero, cambiano solamente alla terza persona, maschile e femminile lui, e terza persona plurale leur, e questo leur lo avevamo incontrato come possessivo, adesso è un'altra cosa, è un pronome complemento di termine. Esempi chiarificatori, spero. Il me raconte, lui racconta a me, ok? Quindi è complemento di termine. Io ti dico, io dico a te, si dice io ti dico, sostituiamo a te con il pronome je te dis, complemento di termine. Elle lui offre son aide, lei gli offre il suo aiuto. Lei gli offre o le offre, non lo so, perché senza contesto lui può essere sia gli sia lei. Lei gli offre il suo aiuto o lei le offre il suo aiuto. Tu nous parles, tu ci parli, tu parli a noi, quindi questo nous è ci. Il discorso sui due pronomi vicino, tu e nous, l'ho fatto nella lezione precedente. Attenzione a capire qual è il soggetto, che in questo caso è tu parli, tu parles, e in mezzo c'è il pronome, complemento di termine. Tu nous parles, nous vous. Anche qua, se uno non comprende tanto bene la grammatica, potrebbe fare confusione e entrare, insomma, e non capire bene. Nous vous e noi vi telefoniamo, ok? Infatti, se togliete il vous, noi telefoniamo e nous telefonons, ma con il voi, nous vous telefonons, noi telefoniamo a voi. Complemento di termine, pronome. Vous leur donnez un cadeau, è l'ultima frase, esempio. Voi date a loro, sarebbe un regalo, voi gli date, non si dice, ma per capire. Voi gli date un regalo, voi date a loro un regalo, sempre davanti al verbo, e si dice leur. All'imperativo, ovviamente il pronome è dopo il verbo. E me e te diventano moi e toi, e l'abbiamo visto alla lezione 72. Parlami,
parla a me, non si dirà parle-me, ma parle-moi, d'accordo? Piuttosto che di lui la verità, digli la verità, questo lui si attacca dopo, ma solo all'imperativo, perché diversamente la posizione nella frase di questi pronomi è sempre prima del verbo. Sono andata piuttosto veloce perché nella lezione 72 ero andata un pochino più lenta per spiegare bene le cose, ma è identica, quindi non mi ripeterò. I pronomi complemento di termine sono come i pronomi complemento oggetto, l'unica differenza da memorizzare è lui alla terza, singolare, maschile e femminile, e leur, perché gli altri sono assolutamente gli stessi. D'accordo? Quindi se vi dico di tradurre noi, vi mescolo adesso il complemento di termine e il complemento oggetto. Noi vi detestiamo. Sarà nous, vous, détestons. Io lo mangio. Je le mange. È il complemento oggetto. Io mangio cosa? Le si dirà, si diceva e si dice. Je le mange. Io gli scrivo. Je lui écris, perché in questo caso è scrivere a qualcuno. Quindi per usare questi pronomi dobbiamo essere bravi nel saper riconoscere qual è un complemento oggetto e qual è un complemento di termine, evidentemente. Ok? Alla prochaine fois.